Hi, Ciao, how are you? come stai? So-so. And you? Così così. E tu? I'm tired. Sono stanca. Why? Perché? I worked all day. Ho lavorato tutto il giorno. Where do you work? Dove lavori? I work at the hospital. Lavoro in ospedale. Do you speak English? Parli inglese? Yes, I speak English. Sì, parlo inglese. Do you speak Italian? Parli italiano? I'm learning Italian. Sto imparando l'italiano. What's your name? Come ti chiami? My name's Alex. Mi chiamo Alex. Nice to meet you. Piacere di conoscerti. Are you hungry? Hai fame? Yes, I'm hungry. Sì, ho fame. Do you want to go to a restaurant? Vuoi andare al ristorante? Sure. Certo. This restaurant looks good. Questo ristorante sembra buono. Perfect. This is my favorite restaurant. Perfetto. Questo è il mio ristorante preferito. What do you recommend? Cosa mi consigli? The pizza is very good here. La pizza è molto buona qui. Is there coffee? C'è il caffè? Yes, it is the best in the city. Sì, è il migliore della città. I want a pizza and a coffee. Voglio una pizza e un caffè. Okay, I will go order. Va bene, vado ad ordinare. Here is the coffee and the pizza. Ecco il caffè e la pizza. Do you like the pizza?
Ti piace la pizza? Yes, it's delicious. Sì, è deliziosa. What's your favorite food? Qual è il tuo cibo preferito? I love pasta. Amo la pasta. Where are you from? Di dove sei? I'm American. Sono americana. What city are you from? Di quale città sei? I'm from New York. Sono di New York. My sister lives in New York. Mia sorella vive a New York. Why does your sister live there? Perché tua sorella vive lì? She teaches Italian. Insegna italiano. That sounds interesting. Sembra interessante. Yes, she loves her job. Sì, ama il suo lavoro. How old is your sister? Quanti anni ha tua sorella? She is 30 years old. Ha 30 anni. How many siblings do you have? Quanti fratelli e sorelle hai? I have 3 brothers and 2 sisters. Ho 3 fratelli e 2 sorelle. Have you been to New York? Sei mai stata a New York? No, but I love to travel. No, ma amo viaggiare. I'm going to London in the fall. Andrò a Londra in autunno. I attended college in London. Ho frequentato l'università a Londra. What did you study? Cosa hai studiato? I studied film. Ho studiato cinema. Do you play any sports? Pratichi qualche sport? I play tennis. Gioco a tennis. What time is it? Che ora è? It's almost 10. Sono quasi le 10. I need to go to the train station. Devo andare alla stazione.
What's your phone number? Qual è il tuo numero di telefono? I would like to see you again. Mi piacerebbe vederti di nuovo. I will call you tomorrow. Ti chiamo domani. See you soon. A presto. Bye. Ciao.